Profe. Dale. Era una fredda mattina invernale, le case erano coperte di neve e le strade erano quasi deserte. Guidava come un pazzo e suonava il clacson No, mentre ti mia... manca una frase. Una macchina correva. Ah, perdón. Una macchina correva verso l'ospedale, mio padre guidava come un pazzo e suonava il clacson mentre mia madre gridava. Fa presto, non ce le faccio più. Bene. Quella Chi continua? mattina... No, perché stai fili, Cristal. Chi continua? ¿Quién Bueno, sigue? profe, Dale. pesavo, ¿no? Pensavo. No, quella mattina sono nato io, la de arriba. Quella mattina. Quella mattina sono nato io. Pesavo 3 chili, avevo un chiuffo di capelli neri e non smettevo di piangere. Mi hanno chiamato David come il protagonista di una serie televisa che piaceva tanto alla mia mamma, sigo, Sì. tanto alla mia mamma. La mia infanzia è stata molto bella, era un bambino tranquillo, giocavo con tutti e sorridevo sempre. Bene, Andavo finito. all'asilo. Hasta ahí. Chi continua? Andavo all'asilo. ¿Quién sigue? Yo soy profe. Dale. Andavo all'asilo tutti i giorni, però il fine settimana stavo sempre in campagna a casa dei nonni e, e mi divertivo tanto a giocare con gli animali. Inseguivo le galline, curavo i pulcini e correvo sempre con il mio cane Italo. Bene, chi finisce? Chi termina? A 6 anni? Yo la leo, profe. Dale. A 6 anni ho iniziato la scuola. C'era una maestra molto simpatica e bella. Ci insegnava tante cose divertenti. Insieme a lei giocavamo, cantavamo e ballavamo. Posso dire che la mia infanzia è stata davvero un bel periodo. Bene. Allora dice, era una fredda mattina invernale. Le case erano coperte di neve, sì, cubiertas de nieve, e le strade erano quasi deserte, sí, las calles estaban casi desiertas. Una macchina correva verso l'ospedale, ¿sí? Un auto iba muy rápido hacia el hospital. Mio padre guidaba como un pazzo, ¿sí? Conducía como un loco e suonava il clacson, toccava la bocina, suonava il clacson, mentre mia madre gridava, fa presto, non ce la faccio più, ¿sí? Apurate, no aguanto más. Quella mattina sono nato io. Si capisce questo? Sí, Sí, profe. Pensavo profe. che sì. Avevo un ciuffo, sì, un mecione, un ciuffo di capelli neri e non smettevo di piangere, sì, e non parava di llorare. Mi hanno chiamato David come il protagonista di una serie televisiva che piaceva tanto alla mia mamma. Si capisce questo? La mia infanzia è stata molto bella. Ero un bambino tranquillo. Giocavo con tutti e sorridevo sempre. Si capisce questo? ¿Se entiende? ¿Sí? Sí, ¿Sorridevo qué? profe. Sonreía siempre. Sorridevo sempre. Andavo all'asilo tutti i giorni. L'asilo es el maternal, ¿sí? El jardín maternal. Tutti i giorni. Però il fine settimana stavo sempre in campagna, o sea, nel campo, a casa dei nonni e mi divertivo tanto a giocare con gli animali. Inseguivo le galline, curavo i pulcini, o sea, cuidaba a los pollitos, i pulcini, e correvo sempre con il mio cane Italo. Si capisce? A 6 anni ho iniziato la scuola. C'era una maestra molto simpatica e bella. Ci insegnava tante cose divertenti. Insieme a lei giocavamo, cantavamo e ballavamo. Si capisce questo? Profe es insieme a ley. Junto a ella. Gracias.
posso dire che la mia infanzia è stata davvero un bel periodo. Sì? Allora, questi verbi che voi avete, che sono in un colore blu, viola, sì? Che sono colorati, stanno tutti all'imperfetto. Sono tutti verbi all'imperfetto, che è il tempo verbale che vedremo oggi. Allora, facciamo prima questo che dice rispondi alle seguenti domande. Dici in che stagione è nato David, quanto pesava appena nato, perché lo hanno chiamato David, com'era da bambino, dove passava il fine settimana e com'era la maestra. Sì? E poi dovete copiare i verbi evidenziati, cioè questi che sono con colore, nel testo e scrivere l'infinito. Il primo verbo che appare è era. Allora, era, il verbo è essere e così via con gli altri verbi. Sì? Dovete cercare il verbo e mettere l'infinito di quel verbo. Lo facciamo?
Profe, perdón, las que son preguntas sobre nosotros también las respondemos. No, no, porque después cuando pregunto se quedan todos callados, no la hagan directamente. Así que hacemos ese y el último. El que Dale, se profe. refiere al texto y el siguiente, y el último que es de los verbos. Dale, gracias, profe. ¿Corregimos? ¿Corregimos? Bene.
Bene. Allora, vediamo le domande e poi facciamo quello dei verbi. Allora dice, in che stagione è nato David? Inverno. In inverno. E quanto pesava appena nato? 3 3 kg. kg. 3 kg. Perché lo hanno chiamato David? Perché era il nome, il protagonista di una serie televisiva che piaceva tanto alla sua mamma. Bien. E prendo la siguiente. Com'era da bambino? Tranquilo. Tranquillo. E dove passava il fine settimana? In campagna a casa dei nonni. Bien. E com'era la maestra? Molto bella e simpatica. Molto bella e simpatica. Bene, andiamo a quella parte dei verbi, poi al testo e lo vamos leyendo. Allora, il primo verbo era, è già fatto, verbo essere. Poi dice erano. Che verbo è? Ese. Essere. Bien. Otra vez aparece erano, essere. Correva, Correre. correre. Guidava, Guida, Guida. guidare, Sì, guidare. guidare. Suonava, Suonare. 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 Gridava, Gridare. gridare, gridare. Bien. Pesavo, Pesare. pesare. Avevo, Avere. avere. Smettevo, Smettere. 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 Piaceva, Piacere. piacere. Ero, Essere. essere. Giocavo, Giocare. giocare. Sorridevo, Sorridere. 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 Andavo, Andare. andare. Stavo, Stare. stare. Mi divertivo, Divertirmi. divertirsi, è reflexivo, divertirsi. Inseguivo, Inseguire. inseguire. Curavo, Curare. curare. Correvo, Correre. Correre. c'era, Essere. esserci. Va todo junto. Este es el verbo. Ese los escribo. ¿Se acuerdan del verbo esserci o no? Esserci, así es el verbo. Haber significa. Enseñaba, Insegnare. enseñaba. Giocavamo, Giocare. giocare. Cantavamo, Cantare. cantare. Ballavamo, Ballare. ballare. Y ya. ¿Dudas hasta acá? ¿Cómo? Perdón, se escuchó. Sí. Perché non conosci il verbo o perché? Ahí voy. Espérame que... Ahí comparto y te... No el mismo documento porque no tiene sentido solo sobre ese. Il verbo esserci, non so se l'avete visto nel primo anno, l'anno scorso sì, l'avete visto con me.
perché appare sempre. Esperen che non encuentro la pizarra. Acá. Allora, intanto vi dico, il verbo esserci ha soltanto due coniugazioni, sì? Nella terza singolare e la terza plurale. Significa haber. No, esperen que no encuentro el pizarrón, no sé por qué, para ponerlo. Acá, pizarra. Nueva pizarra. Obviamente se puede conjugar en todos los tiempos verbales. ¿Se me dejó de compartir? Ustedes están viendo algo. Ahí está. Bien. Verbo esserci. El significado es haber, en español, ¿sí? Ha soltanto singolare e plurale. Ciò vuol dire che terza persona singolare, terza persona plurale. Se los voy a poner en los tres tiempos. En presente, que ya lo vieron en primer año, pasado próximo, y se los pongo en imperfecto, che è il che vamos a ver ahora. ¿Sí? Allora, al presente abbiamo c'è per il singolare, e ci sono, decime si te suena, per il plurale. Tutte e due il significato in spagnolo è hay, para los dos, porque en español no tenemos singular y plural, tenemos una única que es hay. Allora io dirò, per esempio, c'è un maestro, però ci sono molti alunni. ¿Sí? Che lo voy a usar cuando tenga algo que sea singular, cuando haya una sola cosa. E ci sono lo utilizzerò quando c'è più di una cosa, cuando es plural. Únicamente singular y plural, o sea, no van a conjugarlo en todas las personas, el verbo esserci. Traducción, hay un maestro, hay muchos alumnos. ¿Sí? Pero en italiano tengo que hacer la diferencia entre c'è o ci sono. Ci sono, plural. C'è, singolare. ¿No te suena? ¿De haberlo visto? No me acuerdo quién me preguntó. Que no. Al pasado próximo te quedaría c'è stato o stata, porque vas a tener que hacer la concordancia porque tenés el verbo essere, o ci sono stati o state. Ambos ha habido. Significado. Allora, esempi. C'è stata una festa, per esempio, e metto stata perché è festa, è femminile, o ci sono state 3 feste. Traducción, ha habido una fiesta o ha habido 3 fiestas. ¿Sí? Y ahora lo vamos a ver en imperfecto, se los conjugo ahora, por más que todavía no vimos la teoría, sería c'era per il singolare e c'erano per il plurale. Allora, c'era compito da fare o
c'erano esami da sostenere. Traducción de, perdón, acá tendría que haber puesto, sería había, sino ese. C'era compito da fare, había tarea, ¿sí? O había exámenes para rendir. ¿Sí? Solo, singular y plural. En cualquier tiempo que lo vayan a conjugar van a tener solo tercera persona singular o tercera persona plural. No van a tener otra cosa. ¿Sí? Siempre van a tener que estar atentos a qué es lo que hay. Si lo que hay es singular, van a usar en el tiempo que corresponda el singular. Si lo que hay es más de una cosa, van a usar el plural, en el tiempo que sea. Ustedes ya vieron presente, vieron pasado próximo el año pasado, ahora van a ver imperfecto, cuando veamos futuro lo mismo, y así con todo el resto de los tiempos. ¿Se lo acuerdan? O si no se lo acordaban, ¿lo entendieron? Profe, yo lo que no me acordaba era lo de ha habido. ¿Cómo sería eso? ¿Cómo ha habido? En Ahí que español, pusiste en pasado próximo. Ha habido. en español, es esto. Ah, listo. Yo dije, no entiendo eso, nunca lo había Claro, les visto. puse la traducción del verbo. El verbo es Ah, haber, listo, listo. ¿sí? Entonces, hay es en presente. El que corresponde al pasado próximo es ha habido, y el que corresponde al imperfecto es había. Listo, listo. Ahora sí, ¿Sí? gracias. Puse la traducción del verbo para explicar que en español vos no haces diferencia entre singular y plural. En español, tanto para el singular como para el plural, usás un único verbo. No vas a decir, no sé, que mucha gente lo dice, pero está mal. Habían exámenes, no habían exámenes, había exámenes, ¿sí? O han habido fiestas. Bueno, para otra forma que no sea esta, sí, pero lo podrían haber dicho, pero ha habido 3 fiestas. O sea, no tenés singular y plural en español. Tenés una única forma. ¿Sí? ¿Estamos? ¿Alguna otra duda? ¿Copiaron? Para que deje de compartir. Sì, profe. Bene. Bene, adesso cominceremo con la teoria dell'imperfetto. Io, la prima lezione che abbiamo avuto, vi ho detto che quest'anno avevamo 2 tempi verbali da imparare che erano molto semplici. Ed erano semplici in tutti i sensi. Erano semplici perché erano tempi semplici, ¿sí? O sea, non erano tempi composti, o sea, no era un tiempo compuesto, es decir, no van a tener que elegir este año un auxiliar, como les pasaba el año pasado con el pasado próximo, que tenían que elegir el essere o el avere, porque son tiempos que no requieren auxiliar, son tiempos simples, ¿sí? No son tiempos compuestos. E anche sono tempi semplici perché sono semplici da imparare e da ricordare, ¿sí? Son tiempos sencillos para aprender, ¿sí? Y para acordarse. E perché anche l'imperfetto è uno dei tempi più regolari che ha l'italiano, ¿sí? L'imperfetto è uno de los tiempos más regulares que tiene l'italiano. Esistono pochissimi verbi irregolari all'imperfetto, ¿sí? Hay muy pocos verbos irregulares en imperfetto. E poi dentro i verbi regolari sono quasi tutti uguali, ¿sí? Dentro de los verbos regulares son casi todos iguales, ¿sí? Entonces, es un tiempo fácil para aprender, por eso les dije a principio de año que es un año para promocionar italiano. Allora, dice imperfetto indicativo. È un tempo, dice, che si utilizza per parlare di azioni continuate e prolungate del passato. Allora, è un tempo del passato, ¿sí?
che indica azioni che si sono prolungate nel passato, logicamente, durante un certo tempo e que hanno continuato in quel tempo, ¿sí? O sea, es para indicar acciones que en el pasado se mantuvieron o se sostuvieron en el tiempo, se prolongaron durante un cierto tiempo, durante un cierto periodo de tiempo. Distinto a lo que ocurre con el passato prossimo, que nosotros vimos el año pasado, che è un'azione puntuale nel passato. Io, per esempio, in passato prossimo dico, ieri ho avuto un esame. Ayer, una acción puntual, tuve o he tenido un examen en un determinado momento. Diverso da quello che succede con l'imperfetto, che l'azione si prolunga nel tempo, si mantiene nel tempo passato, logicamente. Allora, per esempio, io posso dire, quando io ero piccola, andavo a scuola in macchina. Cuando yo era chica, iba al colegio en auto. Durante toda mi infancia, quizás, fui in auto al colegio. ¿Sí? E forse un giorno sono andata in autobus. ¿Sí? Quizás un día fui en colectivo, pero lo habitual, que es lo que indica el imperfecto, la habitualidad en el pasado, lo habitual era che io fuera al colegio in auto. ¿Sí? O, per esempio, da bambina giocavo con le bambole, ¿sí? Jugaba con las muñecas durante mi infancia, ¿sí? Que a lo mejor duró, no sé, 5, 6 años, 7 años que jugaba con las muñecas, ¿sí? ¿Sí capille? Se extiende, se prolonga y se sostiene en el tiempo, es una habitualidad en il passato, ¿sí? L'imperfetto. Bene, poi vedremo questo video, una volta finita la spiegazione, che ha i diversi usi dell'imperfetto con degli esempi. Allora, come si coniuga l'imperfetto? Cominceremo, come cominciamo sempre, con i verbi regolari, sì? Imperfetto regolare. Ricordate che in italiano abbiamo 3 coniugazioni, sì? La prima coniugazione i verbi che finiscono in are, la seconda i verbi che finiscono in ere e la terza i verbi che finiscono in ire. ¿Se acuerdan de esto? 3 conjugaciones, are, ere, ire. Allora, tutti i verbi, non interessa se sono verbi regolari o irregolari, li possiamo dividere in radice e desinenza. ¿Se acuerdan esto también? La desinenza siempre será o are, o ere, o ire. Es la terminación del verbo. Como en español tenemos ar, er, ir, in italiano abbiamo are, ere, ire. E la radice è l'altra parte del verbo. Allora, un verbo è regolare, anche in spagnolo succede questo, un verbo è regolare quando mantiene la radice e la desinenza è uguale per tutti i verbi di quella coniugazione, cioè tutti i verbi regolari che finiscono in are avranno la stessa desinenza che il verbo modello che vedremo. E così via. ¿Esto se acuerdan? ¿Sí? Sì, profe. Bene. Avete 2 forme di ricordare come si coniugano i verbi regolari all'imperfetto. Estén atentos, en imperfecto, sobre todo, a la vocale temática. ¿Qué es la vocal temática? Lo que te determina si es are, la A, ere, la E, o ire, la I. A, E, I. Esa es la vocal temática, lo que hace que sea de la primera, de la segunda o de la tercera conjugación el verbo. ¿Sí? A de are, la de ere e I quella de ire. Allora, cominciamo con il verbo parlare. Noi sappiamo che parl è la radice, are è la desinenza. Allora fa, io parlavo, tu parlavi, lui o lei parlava, noi parlavamo, voi parlavate e loro parlavano. Voy a hacer un par de aclaraciones y voy a anotar abajo, le voy a poner un puntito abajo, de dónde cae el acento cuando conjugo el verbo. Parlavo, parlavi,
parlava, parlavamo, parlavate, parlavano. ¿Sí? En la A, parlavano. Allora, tutti i verbi regolari della prima coniugazione avranno la stessa desinenza che in questo caso il verbo parlare. Sarà avo, avi, ava, avamo, avate, avano. ¿Sí? Un'altra cosa che dovete fare attenzione è che la prima persona dell'imperfetto sempre finisce in O. La primera persona en el imperfecto siempre termina en O. ¿Por qué hago esta aclaración? En español, yo digo yo hablaba, ¿sí? Pero en italiano me parlavo con O. Ojo, porque es una confusión común, porque uno tiende a pensarlo en español y ponen con A. Si ustedes lo ponen con A, lo están conjugando en tercera persona. ¿Sí? Así que atención a la O final de la primera persona. Se repiten todos, en los regulares y en los irregulares, esta O final. ¿Sí? Primera persona del imperfecto, no importa si el verbo es regular, irregular, si es de la primera, de la segunda o de la tercera conjugación, siempre es con O. ¿Sí? Verbo modello del secondo gruppo, verbo leggere. In questo caso legge è la radice, ere è la desinenza. E fa leggevo, leggevi, leggeva, leggevamo, leggevate, leggevano. Allora, tutti i verbi regolari della seconda coniugazione avranno la stessa desinenza. Evo, evi, eva, evamo, evate, evano. E finalmente verbo modello della terza coniugazione, verbo dormire, dorm è la radice, ire la desinenza e fa. Dormivo, dormivi, dormiva, dormivamo, dormivate, dormivano. Allora, tutti i verbi regolari della terza coniugazione avranno la stessa desinenza che in questo caso il verbo dormire. Ivo, ivi, iva, ivamo, ivate, ivano. Sì? Un'altra forma di ricordare questo è ricordare la desinenza vo, come si trova qua, vo, vi, va, vamo, vate, vano, e poi cambiare la vocale tematica a seconda se il verbo della prima, della seconda o della terza coniugazione. Fíjense que todos terminan en vo, vi, va, vamo, vate, vano. Lo único que cambia es la A, in questo caso di parlare, di verbinare, la E nel caso di leggere, cioè verbi in ere, o la lettera I nel caso di dormire, verbi in ire. Si capisce? Sí, profe. Sí. Dos opciones, o se lo aprenden como avo, avi, ava, vamo, vate, avano, evo, o con el vo, vi, va, vamo, vate, vano, y le van cambiando la A, la E o la I, según si es de la primera, de la segunda o de la tercera conjugación. ¿Si capisce? Sí, Sí, profe. profe. Sí. ¿Alguna duda hasta acá? ¿No? Bene, facciamo cantare, prendere, sentire. Vediamo, cantare come rimane? Io Cantavo, cantavo, tu cantavi, cantavi, lui o lei cantava, cantava, noi cantavamo, cantavamo, voi Cantavate. cantavate, cantavate e loro cantavano, cantavano. Prendere, io Prendevo. prendevo, tu prendevi, Premi. prendevi, lui o lei prendeva, prendeva, noi prendevamo, prendevamo, voi Prendevate. prendevate, prendevate e loro
Prendevano. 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 E sentire io? Sentivo. Sentivo, tu? Sentivi. Sentivi? Lui o lei? Sentiva. Io. Sentiva? Noi? Sentivamo. Sentivamo. Sentivamo? Voi? Sentivate. Sentivate. Sentivate? E loro? Sentivano. Sentivano. Bueno, después cuando vean el power está subido, ¿eh? Lo van a tener ahí. Fíjense que tienen marcada la desinencia en naranja para que la vean. E vediamo i verbi irregolari. Sono questi 4 verbi, poi ci sono alcuni in più che li aggiungeremo man mano appaiano in qualche esercizio. Sì? Allora, abbiamo visto la coniugazione dei verbi irregolari, vedremo quella dei verbi irregolari dell'imperfetto. Bene, logicamente verbo essere, che quasi sempre è irregolare, ¿qué fa? Y este es, o sea, cambia casi todo. Fa, ero, fíjense que termina en o, por más que es irregular. Tu eri, lui o lei era, eravamo, eravate, erano. Verbo fare. Fa, facevo, facevi, faceva, facevamo, facevate, facevano. Verbo bere, fa, bevevo, bevevi, beveva, bevevamo, bevevate, bevevano. E verbo dire fa, dicevo, dicevi, diceva, dicevamo, dicevate, dicevano. ¿Sí? Si se fijan también, mantienen la irregularidad que tenían en presente. Acuérdense que en presente fare es faccio. ¿Sí? Repite eso. Bere es io bevo. Mantiene esa misma. Y dire es dico. ¿Sí? Tienen como esa misma irregolarità. E poi ve lo aggiungo perché appare quasi sempre il verbo, per esempio, tradurre. Traducir fa traducevo, traducevi, traduceva, traducevamo, traducevamo, traducevate, traducevano. ¿Sí? Profe, ¿estos Sí. son los únicos verbos irregulares? ¿O hay más? Ujú. Ah, No, listo. hay más, pero los más comunes estos, o sea, van a estudiar los que les di. Después si aparece algún otro, como ahora que les estoy poniendo tradurre, lo van a ir agregando. Pero no hay Dale, muchos más. gracias. O sea, no es que hay una lista enorme de verbos irregulares, no, no hay muchos más. Estos 4, lógicamente, los van a tener que saber. ¿Estamos con irregulares? ¿Irregulares también? ¿Sí o no? Sí, profe. Sí. Bien, ¿eh? ¿Puedo dejar de compartir? Sí, sí. Sí. Ahora les voy a compartir el video para que veamos el que estaba el link.
Compassione italiana, e con me Marta. Nel video di oggi vediamo un argomento molto interessante e molto importante. E qualche volta un po' complicato. L'uso dell'imperfetto indicativo. L'imperfetto indicativo, per esempio, mangiavo, leggevate, dormivi. Bueno, a ver si se digna arrancar el video. E qualche verbo irregolare come ero, facevo, scusate, dicevi. Queste sono le forme dell'imperfetto, ma nel video di oggi vediamo quando si usa l'imperfetto. Quando in italiano si usa l'imperfetto? Una domanda molto interessante, e oggi proviamo a chiarire gli usi principali dell'imperfetto. Allora, numero 1. In italiano Baby, I don't need dollar bills to have. On tonight. Baby, I Profe, perdón, yo no sé si soy el único, pero yo lo veo muy entrecortado el video. Sí, profe, se corta. in italiano Bien, esperen que a ver que... usiamo Esperen, l'imperfetto per a ver. fare una descrizione, per descrivere cose, persone e situazioni. Per esempio, qua A ver, esperen.
un argomento molto molto interessante e molto molto importante e qualche volta un po' complicato. L'uso dell'imperfetto A ver, ahora te lo indicativo. puse de nuevo. L'imperfetto indicativo, per esempio, mangiavo, leggevate, dormivi e qualche verbo irregolare come ero, facevo, scusate, dicevi. Queste sono le forme dell'imperfetto, ma nel video di oggi vediamo quando si usa l'imperfetto. Quando in italiano si usa l'imperfetto? Una domanda molto interessante e oggi proviamo a chiarire gli usi principali dell'imperfetto. Allora, numero 1. In italiano usiamo l'imperfetto per fare una descrizione, per descrivere cose, persone e situazioni. Per esempio, quando avevo 10 anni ero alta, avevo i capelli castani e mossi. Ero timida e mi piaceva la marmellata. Allora, questa è una descrizione fisica, capelli, occhi, altezza, nel passato. Questa è la descrizione del carattere o della personalità, ok? Di una persona. Un altro esempio, ieri faceva molto freddo. Questa è sempre una descrizione non di una persona, ma del tempo, ok? Per le descrizioni usiamo l'imperfetto, descrizioni nel passato, ovviamente. Usiamo l'imperfetto per descrivere anche, per fare una descrizione di stati d'animo e di emozioni, non solo fisicamente o il tempo, una città, ma anche uno stato d'animo, un'emozione, qualcosa di interno della persona. Per esempio, ieri non mi sentivo bene, ero triste e preoccupata, ok? E vedete, le descrizioni spesso usano il verbo essere, ero, era, eri, ok? Ieri sera avevo molto sonno e sono andata a letto presto. Un'altra descrizione, avevo molto sonno. E anche, è vero, ho sempre sonno la sera e vado a letto molto molto presto. Allora, numero 2, secondo uso dell'imperfetto. In italiano usiamo l'imperfetto anche, ed è un uso molto importante, per parlare di abitudini nel passato, qualcosa che avevo l'abitudine di fare spesso, sempre, regolarmente, nel passato. Ed è come in inglese dire used to, un'abitudine nel passato. Per esempio, da piccola andavo sempre in vacanza al mare. O prima leggevo un libro ogni sera, adesso non ho tempo. Vedete? I used to go, I used to read. Ok? Qualcosa che si ripete nel passato. Spesso, quando ¿Sabes por qué te trabas cuando te hacen una pregunta en inglés? Porque estás usando un traductor. Y no el de Google, sino uno mental. What do you do for a living? Quando usiamo l'imperfetto per una descrizione nel passato, usiamo espressioni come normalmente, sempre, di solito, spesso, regolarmente, prima,
da piccola. Che cosa significa da piccola? Da piccola significa quando ero piccola, o da piccolo, quando ero piccolo. Ok? Terzo uso dell'imperfetto. Per parlare di un'azione nel passato con una durata indeterminata, che non so quando è cominciata, quando è finita, quanto è durata. Per esempio, l'anno scorso non parlavo bene italiano, ok? Non so esattamente quando è cominciata, quando è finita, quanto è durata. E numero 4, interessante. Usiamo l'imperfetto per una azione prolungata nel passato che viene interrotta da un'altra azione. Un'azione prolungata nel passato, per esempio, è interrotta da un'altra azione. Per esempio, quando Maria è entrata, interrotta da un'altra azione, Sandra guardava la TV. Sandra guardava la TV. Azione prolungata, guardava. È come in inglese was watching, un'azione prolungata, continuata, ok? E il mio preferito, il mio uso dell'imperfetto preferito, mentre, l'uso di mentre, while, mentre, è molto importante per l'imperfetto, perché il verbo vicino che dipende da mentre è sempre all'imperfetto, ok? Abbiamo due possibilità con mentre e adesso le vediamo. Numero 1, un'azione prolungata nel passato interrotta da un'altra azione. Per esempio, mentre, while, Sandra guardava la TV, mentre Sandra guardava la TV, continuata, Maria è entrata, interrotta da un'azione precisa e singola, ma l'importante è mentre guardava. Il verbo che dipende da mentre è all'imperfetto perché è un'azione continuata. Seconda possibilità, due azioni prolungate nel passato con l'uso di mentre, while. Per esempio, mentre Sandra guardava la TV, prolungata, Maria leggeva un libro. Sandra was watching, Maria was reading. Due azioni continuate, ok? Con l'uso di mentre, while, ok? Ricordate, il verbo che dipende da mentre è sempre all'imperfetto. Il secondo dipende, ok? E questo è un piccolo aiuto per usare correttamente l'imperfetto. Ricordate che in italiano usiamo sempre l'imperfetto con le età, with the age, con le età. Per esempio, quando avevo 15 anni, when I was 15. Nel 1999 avevo 22 anni. E un altro molto importante, usiamo sempre l'imperfetto con le ore, con gli orari. Quando Marco è tornato a casa erano le 8. Quando abbiamo un orario in italiano è sempre con l'imperfetto, nel passato ovviamente. E l'ultimo, ricordate che in italiano usiamo sempre l'imperfetto nell'espressione non lo sapevo, I didn't know. Non lo sapevo, è un'espressione fissa, ok? Allora, come sempre nei nostri video, adesso tocca a voi. Vediamo se vi ricordate perché usiamo l'imperfetto in queste situazioni. Vediamo. Allora, perché si usa l'imperfetto in questa frase? Mentre studiavo italiano,
Ascoltavo la musica. Perché usiamo l'imperfetto? Pensate? Eh sì, perché questo verbo dipende da mentre, quindi imperfetto, while I was studying, azione prolungata nel passato, e il secondo è un'altra azione prolungata contemporanea. While I was studying Italian, I was listening to the music. Due azioni prolungate. Sì, un altro. Quando aveva 10 anni, Paolo giocava a calcio con gli amici ogni fine settimana. Perché usiamo l'imperfetto? Pensate. 3, 2, 1. Perché aveva imperfetto? È un'età! Sì! Perché giocava? Perché è una abitudine nel passato, used to. Giocava a calcio ogni fine settimana. Bravissimi! L'ultimo. Perché usiamo l'imperfetto? La mia vecchia casa era piccola, c'era una sola camera da letto e non c'era il giardino. Perché imperfetto? Pensate. I just built a budgeting app. What? How? Base 44. Look, it pulls our expenses into one place and breaks down spending by team. Guys, Nina just built. Pensato? Finito? Sì, vediamo. C'era. Una descrizione. In questo caso, una descrizione della casa. Nel passato è imperfetto. Bravi! Allora, generalmente l'uso principale dell'imperfetto è nel passato. Per i vari usi che abbiamo visto, azione prolungata, continuata, descrizione, abitudine, eccetera, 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 ma nel passato. Ma attenzione, c'è un uso particolare dell'imperfetto che non è nel passato, ma è nel presente. Guardate. Usiamo l'imperfetto nel presente per chiedere qualcosa in modo gentile. Qualche esempio? Vediamo. Volevo sapere quanto costano queste mele. Buongiorno, volevo un'informazione. Questo non è passato, è presente. Volevo sapere, volevo un'informazione, ma adesso usiamo l'imperfetto per essere più gentili. Voglio un'informazione, non è gentile. Volevo un'informazione, è più gentile. Praticamente questo uso dell'imperfetto è come... Dov'è? Vorrei. Si equivalgono, ok? Fantastico, abbiamo visto Bene, medio accidentado el video que no se veía bien. Después de última, vuélvanlo a ver. Ahí tienen los distintos usos que tiene l'imperfetto, che è lo che vamos a praticar ora. Prendete quello che si chiama lezione 4, che abbiamo degli esercizi sull'imperfetto. In ogni esercizio, cioè accanto a quello che dovete fare, tra parentesi si trova l'uso che si darà all'imperfetto in quel esercizio. Allora, il primo dice completa con l'imperfetto, sì, per fare descrizioni.
avete un piccolo testo con i verbi tra parentesi che dovete coniugare come corrisponde. Lo facciamo? Sì, prof.
Correggiamo? Corregimos? Allora dice, la maestra Era. bien, era alta y magra. Después, Aveva. Aveva. bien, aveva capelli biondi e lunghi. I suoi occhi Erano. erano verdi e grandi. Lei si Vestiva. vestiva in modo sportivo. Spesso Indossava. indossava la tuta e le scarpe da ginnastica. A lei? Piaceva. No. Piacevano. Piacevano i colori forti e vivaci. I suoi vestiti Erano. erano sempre molto colorati. A me Piacevo. Piaceva. piaceva con A guardare le sue mani che si Muovevano. muovevano sempre e mi Aiutavano. aiutavano a capire quello che la maestra mi Chiedeva. chiedeva. ¿Dudas? Sí, profe, a me piacere sería piaceva, dijimos. ¿Por qué no sería piacevo? Porque para mí no se conjugaría con el io. No. Piacere nunca lo conjugas con io, o sea, sí puedes conjugarlo, pero no en estos casos. Piacere siempre tercera persona singular o plural, porque lo que te gusta siempre es otra cosa, es como en español. Vos vas a decir, me gusta la pizza, no importa a quién, ¿sí? Sino lo que interesa para elegir el verbo es qué es lo que te gusta. No importa si yo puedo decir, me gusta la pizza, te gusta la pizza, nos gusta la pizza, pero siempre lo que gusta es la pizza, por eso es tercera persona, singular. En este caso, era guardar, cuando hay un verbo en infinitivo, lo mismo es en singular. Y si lo que te gusta es plural, vas a usar piace, en este caso piacevano, per esempio, mi piacevano i film, non so, thriller, o ti piacevano, pero lo que te gusta siempre es otra cosa, no importa a quién, si es a mí, a vos, a nosotros. En español es igual, yo digo me gusta o me gustan, pero no digo yo gusto, tú gustas, él gusta. ¿Se entendió? Sí, gracias. Es verdad que cuando dice amé, suelen conjugarlo con la persona que está acá, pero no. Siempre se tienen que fijar qué es lo que sigue. O sea, porque lo que te gusta es otra cosa. No importa a quién, si es a mí, a nosotros, a ustedes, a ellos, no importa. Siempre hay que estar atento a qué es lo que te gusta. Si lo que te gusta es singular, vas a usar, en el caso del imperfecto, piaceva, y si lo que te gusta es plural, piacevano. ¿Sí? ¿Chiaro? ¿Se entiende? Sí, profe. Bene, sentite, giovedì prossimo continueremo con gli esercizi, ¿sí? Y seguramente veamos la diferencia entre imperfecto y pasado próximo. ¿Por qué hay tanta gente que se desconectó? Fácil, 10 o 12 personas que se desconectaron antes de horario. Esa gente va a tener ausente, chicos, o sea, no se puede, ya se los expliqué el tema de las materias, se tienen que anotar en materias que no se les superpongan. Si viven lejos, se conectan de la facultad. No se tienen que superponer materias. Ci vediamo giovedì prossimo. Nos vemos el jueves que viene.